Ma bene, raga, gentile, non è ancora uscito da sto Dream Festival, mi rimangono le ultime Dreamable, quindi proprio le ultime, le ultimissime Dreamable Mamma mia, mi sta proprio, mi sta per venire un tumore, mi sta per venire proprio un tumore, singoletta, singoletta tattica che Dio ce la mandi buona Eh, vabbè, vabbè, vabbè SSR, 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 SSR Oh, no, io Oh, no Oh, no METER CHESS!